Pervenuti a Pisa, questo è l'acqua. Perfetto, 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 perfetto. Perfetto, perfetto. Perfetto, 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 perfetto. Perfetto, perfetto, perfetto. Perfetto, perfetto, perfetto. Perfetto, perfetto, perfetto. Perfetto, perfetto. Perfetto, perfetto, perfetto. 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 Perfetto. Perfetto, perfetto. Perfetto, perfetto. Sì, Alec! La disrespeccia. Alla prossima. e questo è un piede danno è un cartone, è un cartone no, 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 no Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. This is, excuse me, a damn fine cup of coffee. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.